Vi aspettiamo, ne vale veramente la pena. Vinicio Capossela aveva invitato così il suo pubblico al concerto di ieri sera ai Giardini del Frontone di Perugia, unica tappa umbra del suo tour Polvere. E le attese, nonostante la pioggia battente che per 3 ore ha funestato i suoi spettatori, Vinicio davvero non le ha tradite. In apertura sorprende la bella scenografia fatta di spighe di grano e maschere, travestimenti arcaici per mettere in scena la sostanza della Polvere, fatta di timbri forti, marcati e netti. Sul palco le canzoni del nuovo disco, Le canzoni della cupa, che indagano l'ancestrale, l'arcaico, il folk, la serenata, la ballata, ma anche la frontiera, la fiesta, i feria e la mitologia. In apertura La bestia del grano e poi Femmine, La notte di San Giovanni, un susseguirsi di canzoni forti e contorte come le radici per un concerto radicale nel repertorio e nella formazione. Un concerto ambientato in una specie di campo di grano dove si muovono una decina di musicisti, tra cui Mariachi Mescalla, le trombe. Nella seconda parte spazio ai grandissimi successi, tutti da ballare nonostante gli ombrelli e il fango. Che cos'è l'amore all'uomo vivo e non alla gioia, ma anche la marcia del campo santo e ovunque proteggi. 3 ore di grande musica, emozioni e vita per un grande evento fortemente voluto da Capossela quale unica tappa umbra nella memoria di Sergio Piazzoli, l'amico ricordato in chiusura di concerto da Vinicio Capossela insieme a Enzo Costantini alias Cinaschi, poeta, scrittore, amico e collaboratore. Insieme, con amore e nostalgia, ricordano il loro Sergio in una mitica festa del Sagrantino a Montefalco di qualche anno fa. L'ebbrezza, l'amicizia e la passione per la musica, anche citando il grande Jeff Buckley e la sua Grace, canzone che, come molte altre, ha detto Capossela, ho scoperto grazie al lato B di una musica setta, una delle tante che Sergio mi prestò.